Più leggera, più sicura e più potente. Questi sono tre degli ingredienti della nuova Swift Sport che debutta qui nella prova dinamica in Spagna. L'abbiamo già vista a Francoforte, vi ricordo l'anteprima sul canale. Abbiamo già visto la versione base, in realtà l'ibrida 4x4, un'interessante proposta nella gamma di Suzuki. È tempo però di fare le cose sul serio, è tempo di aggredire il segmento delle sportive con 140 cavalli intorno ai 5500 giri, con 230 newton per metro di coppia massima, che viene espressa in un regime tra i 2500 e i 3500 giri. Andiamo però a vedere ora come va su queste fantastiche strade spagnole. Ah, le vecchie sportive di una volta non servivano tanti cavalli per divertirsi, perché le auto pesavano meno. Avete presente quanto pesano i cavi e l'elettronica e il climatizzatore e i sistemi di sicurezza? Suzuki punta a rievocare quel passato con un'auto da meno di 1000 kg che però non rinuncia proprio a niente. C'è tutta la suite di sicurezza attiva con cruise adattivo, frenata automatica, mantenimento di corsia e monitoraggio della tensione del guidatore. Manca solo quello dell'angolo cieco. C'è poi l'infotainment da 7 pollici con navigatore che, è vero, è un po' vecchiotto, ma è la prova perfetta di come Android Auto e Apple CarPlay riescano a dare nuova vita ai sistemi più datati. Insomma, si risparmia come da filosofia Suzuki, senza però compromettere la presenza di contenuti. Attaccate l'USB e avrete un sistema moderno, completo, connesso sfruttando il cellulare. Sotto la scocca ruggisce, troppo timidamente, un 1.4 turbo da 140 cavalli. Con il peso piuma della Swift Sport raggiunge i 4.2 kg al Nm, e quando lo farete girare nella zona di massima coppia, 230 tra i 2500 e i 3500 giri, il divertimento è assicurato. Swift Sport gode infatti di una buona ottimizzazione, dai 2000 in su la curva di coppia è ben gestita, cresce fino al suo massimo e poi decresce linearmente, facendo posto alla potenza massima, 140 cavalli intorno ai 5000 giri. Il risultato è un'auto godibilissima, che diverte se cambiate a 5000. Il limitatore è a 6K. Ma qui si arriva un po' vuoti, inutile tirarla fino a lì, meglio cambiare e tornare a godere della corposa spinta di questo 4 cilindri. Come d'obbligo per le sportive ci sono alcune novità estetiche, doppio scarico, minigonne, in carbon look come l'estrattore, sedili integrali avvolgenti, con quello del conducente più contenitivo e in generale molto comodi, e finiture rosse nell'abitacolo. La strumentazione digitale da 4.2 pollici accoglie poi l'indicatore del boost. Il resto è ripreso pari pari dal modello tradizionale, un'auto che ha fatto della filosofia value for money il suo cavallo di battaglia. Significa avere plastiche non eccezionali al tatto, ma comunque un ottimo assemblaggio. Andrà ovviamente confermato nel lungo periodo, ma la prova non ha evidenziato scricchiolii o giochi fra le parti. L'assetto cambia, Monroe ci mette gli ammortizzatori, la barra stabilizzatrice ha una sezione maggiorata, la linea del tetto rende l'auto più bassa ma non cambia l'altezza da terra. Il risultato è un baricentro che comunque si abbassa leggermente, meno di quanto avrebbe fatto un assetto ribassato, ma ha una dinamica di guida che cambia completamente. Rispetto alla vecchia generazione cresce il passo, aumenta la carreggiata, la Swift Sport è ora stabile nei cambi di direzione, piantata in curva con gas aperto, e lo stress test, a causa del rischio di perdere il volo da parte del mio collega di test, ha mostrato che gestisce la guida al limite con tantissima tenacia. Il setup non è tra i più rigidi, ma risulta comunque sportivo, specie se associato a pneumatici con spalla rigida, su cui la Swift si affida per un'ottima tenuta. Insomma, la ricetta giusta per tenere i prezzi bassi senza soluzioni sofisticate, ma senza nemmeno rinunciare al divertimento. Ulteriore prova, i freni restano gli stessi, già buoni, della Swift. Reggono benissimo lo stress da guida sportiva in discesa, non perdono efficacia al limite e sono avvantaggiati dal poco peso da gestire. Riguardo gli ADAS, promosso il sistema di cruise adattivo che frena da solo, anche se leggermente brusco in alcune situazioni, ma sempre sicuro, ed è anche reattivo nel riconoscimento
riconoscere i veicoli che ci si parano davanti all'improvviso. Meno efficace è il mantenimento di corsia, che non è tra i più sofisticati. Innanzitutto sfrutta la linea per rimbalzare e in alcuni casi la supera leggermente prima di attivare la correzione. Si tratta quindi di una generazione un po' più vecchiotta rispetto ad altri marchi, che comunque costano di più, che tengono l'auto al centro della corsia piuttosto che aspettare di avvicinarsi al bordo, ma va comunque ricordato che si tratta di un livello 2 e serve solo per le emergenze. Insomma, davvero un'auto divertente, quasi unica se consideriamo il rapporto prestazioni-prezzo, ovviamente riferito al nuovo, e con l'unico difetto che, per tagliare il peso, è stata ridotta l'insonorizzazione. Qui la scelta sta a voi, non potete avere botte piene e moglie ubriaca, il tutto a meno di 20.000 euro. Volete divertirvi o volete un abitacolo più silenzioso? Swift Sport è in offerta fino al 31 maggio a 18.150 euro con tutto di serie, incluso keyless, LED con abbaglianti automatici, clima automatico, radio con DAB e sedili riscaldati. Successivamente il listino passerà a 21.150 euro. Come al solito vi ricordo che in descrizione c'è l'anteprima con tutte le informazioni riguardo a questa prova. Se avete domande fatemelo sapere nei commenti e magari fate un salto su Instagram e iscrivetevi al nostro canale. Luigi Melita per HD Motori.